Signor Presidente, signori assessori, colleghi parlamentari, ma io oggi mi aspettavo l'apertura di questa assemblea fatta dal Presidente della Regione. Capisco che il Presidente della Regione non... L'apertura della seduta la fa il Presidente dell'Assemblea. L'apertura della seduta la fa il Presidente dell'Assemblea. Quella formale, quella sostanziale dal punto di vista proprio politico, all'indomani di quello che era appunto un... io la scorsa volta avevo chiesto e glielo ribadisco ora, Presidente Miccichè, noi abbiamo bisogno del Presidente della Regione per la fase 2, siccome la fase 2 riguarda comunque sempre aspetti di carattere anche sanitario, e noi non tutti pensiamo che la prima parte sia stata una parte piena di successi, e che grazie al Presidente Musumeci, collega Savarino, si sia risolto il problema del coronavirus. C'è chi pensa che quella fase è stata fallimentare, che sia stata proprio da dimenticare. Ma noi ora siamo nella fase 2. La fase 2 ancora tratta di sanità e tratta anche di economia. È possibile avere questo Presidente qui in Aula? Lo ribadisco di nuovo, così come ieri ha trovato 5 ore per parlare con i coordinatori regionali, lei ha avuto la fortuna di incontrarlo, ma è possibile che trova lo spazio per venire in Aula a parlare anche della fase 2? Ieri si parlava della cassa integrazione, mentre eravamo in commissione 4 ore a discutere sulla cassa integrazione, il Presidente della Regione 5 ore era a discutere dell'assessorato alla Lega e qualche altro posticciolo di sottogoverno. Ma è possibile che lui non capisca? È giusto che debba fare le cose anche della coalizione, della maggioranza, decida lui il modo quando farlo, ma è normale che lui non trovi il tempo di venire in Aula. Quindi, Presidente, io la prego di di dire al Presidente Musumeci, che è anche parlamentare, che deve venire in Aula. Abbiamo bisogno di un confronto sulla fase 2. La fase 2 ha anche un risvolto che è sanitario. Presidente, a lei forse è sfuggito, così come a buona parte dei colleghi, noi insieme alla Sardegna siamo gli unici che non abbiamo le idee chiare per quanto riguarda la parte sanitaria di tutte le patologie non Covid. Esistono una marea di patologie, esiste tutto quello che è l'aspetto sanitario non Covid che da noi ancora non è ripartito. Tutta la ripresa delle attività ambulatoriali non è partita e questa è la seconda fase. Ma è possibile che noi non possiamo parlare col Presidente della Regione di questo per capire come si vuole muovere anche con tutte le altre cose? Quindi io mi fermo qui sulla parte, non intervengo proprio per un fatto di garbo sulla questione proprio politica, Lega, identità siciliana e tutte queste belle cose. Però davvero che un Presidente della Regione deve venire in Aula, deve affrontare il Parlamento anche sulle scelte politiche, ha il dovere di farlo. Quando perde la maggioranza fa un comunicato stampa e comunica a tutti: ho perso la maggioranza, non sente il dovere di venire in Aula. Quando pensa di modificarla e di ampliare la Giunta fa un comunicato stampa: ho pensato di ampliare la Giunta. Ma noi siamo il Parlamento siciliano, noi siamo un Parlamento, non un Consiglio di circoscrizione. Quindi, Presidente, o davvero si fa carico di questa cosa o noi siamo costretti davvero a presentare la mozione di sfiducia al Presidente della Regione per portarla in Aula. E poi così lo portiamo in Aula, la mozione di sfiducia non passerà, ma almeno l'avremo costretto a venire qui a parlare di politica, di amministrazione, di governo e di fase 2. Grazie. Onorevole De Pasquale.